si è girato si è girato polpa composta si è girato polpa composta, mi lo diamo, mi lo diamo occhio ragazzi il tiro, gol Maldini, gol di Maldini, gol di Maldini, super gol di Maldini grande gol di Maldini ragazzi proprio lui, grande gol di Maldini, grande gol di Maldini ragazzi grande gol di Maldini prende palla a giro Tadalusano se la guarda, palla all'angolino basso e trova il pareggio al minuto 60, proprio lui proprio lui, senza esultare si punta a tutti scarica ancora per Daniel Maldini no, no! Gol di Daniel Maldini non ci credo non ci credo, ha segnato Daniel Maldini non ci credo, no Daniel questa non ce la dovevi fare ma no, questa non ce la dovevi fare Daniel, no ma questa non ce la dovevi fare, Daniel, no ma questa proprio non ce la dovevi fare Daniel, no no, Daniel, questa non ce la dovevi fare, no no, Daniel questa non ce la dovevi fare, no no, non ci credo va di Daniel Maldini ancora in a rigore, Maldini e lo sapevo gol di Daniel, porca puttana oh, Maldini, Maldini non ci credo ma non ci credo ma non ci credo ma non ci credo Maldini ha segnato ma la roba la mappa eh, lazio, lo prendiamo con tonali ancora tonali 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 la mette dentro per il cervello börjà nel cervello che ci va GO world si è girato si è girato si è girato Polpacooposto si è girato Polpacooposto miladiamo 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 cedלקo Giru ti amo, Giru ti amo, Giru ti amo, Giru ti amo, mila due, mila due, spezia uno, Oliver Giru si è girato in mezzo al sforbiciato all'angolino a basso, nulla può fare Drakowski, nulla può fare Drakowski e minuto 89, mila due, spezia uno, e a nulla è neanche questo, a nulla è neanche questo, a nulla è neanche questo, no Giru, espulsione, espulsione Giru non fa niente Oliver, ti chiediamo perdono Giru, ci può stare, scusami Giru, in progressione salta anche Ekdal, Sandro, mettila in mezzo, Giru, gol, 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 gol Tonali Sandro, Tonali Sandro, Tonali Sandro, Tonali, Tonali, cross A cercare Olivie Sotto la curva sud Si è girato Girù e si toglie la maglietta Che cazzo fa? Espulso Girù sicuro Ora lo espello Bravo Girù, 2 a 1 ma si fa espellere La punta, vediamo Girù Ed è gol, ed è gol Ed è gol Girù Girù Oh vaffanculo Girù vai Sì, sì Crisbio Sì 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 Let's go Take off your shirt Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go